Le previsioni meteo in Sicilia per sabato 23 novembre di Globus Television. Sabato, alta pressione sulla regione. Giornata con generali condizioni di bel tempo, con cielo sereno o al massimo poco nuvoloso su tutto il territorio. Clima freddo, temperature massime non più alte di 19 gradi, valori notturni in contenuta diminuzione. Grazie per la visione!